Soldati del reggimento Genio Cavalleria e Lancieri di Novara, fanfara della brigata di cavalleria Pozzolo del Friuli, squadrone di formazione pronti per la rassegna. Furono respinte alle 14:30 e poi con cadenza oraria. Alle 17, ancora una volta, la carica di Novara mortificherà lo slancio austro-tedesco. Alle 17:30, con tutti i settori a corto di munizionamento e sotto l'azione esistente di ben 7 reggimenti che avevano ingaggiato 3/4 della fronte difensiva, il generale Emo Capodilista informò il comando di divisione che nulla era più possibile fare. Il comandante della 7ª divisione, a sua volta, chiese di mantenere la posizione almeno fino alle 18. Per la patria, in un abbraccio indissolubile tra memoria e presente, dopo 107 anni in questa piazza riecheggeranno le intrepide note della carica. Al fine di dare giusto merito a quegli eroi, esempio di assoluta dedizione e onore, invito il comandante di Novara a guidare la tradizionale carica di cavalleria. Idealmente con me, come i cavalieri d'un tempo, a cavallo! Chabot! Mano! Passo! Trotto! Galoppo! E per le migliori fortune dei gloriosi stendardi di Genova e Novara e in onore dei caduti di Pozzolo del Friuli, caricare! Schieramento qui, Pozzolo! Signore Dio, che hai scelto San Giorgio per dare testimonianza di dedizione al dovere, di amore al sacrificio, a difesa di Dio, della patria e dei deboli, dona a noi, cavalieri, di imitarne le virtù. Fa che come Lui, senza timore, professiamo sempre e dovunque la nostra fede e fedeli al giuramento
buttando il cuore oltre le difficoltà e i pericoli, all'ombra dello stendardo serviamo in umiltà di mente e di cuore la nostra patria. Fa che nella nostra vita fulgide brillino la fede, la lealtà, la cortesia, la generosità, la signorilità e l'onore.